1, vai, 30, 1 destra, 30, 1 destra, 100, 100, vai vai, 2 sinistra, 2 sinistra, 2 sinistra in pieno, vai, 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 fallo in pieno, vai, così, 70, all'incrocio 3 sinistra scende, all'incrocio 3 sinistra scende, vai, vai, 70, ok, vai, 70, 1 sinistra, 70, 1 sinistra, 80, 1 sinistra, attenzione all'incrocio 4 sinistra scende, occhio eh, all'incrocio 4 sinistra scende, occhio qua, tento, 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 vai, perfetto, piano eh, piano, 70, vai eh, all'incrocio tornante destra, all'incrocio tornante destra, piano, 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 tornante destra, Tornante destra, bene, dai, vai, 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 50, all'incrocio, occhio eh, 50, all'incrocio 2 sinistra, occhio alle palle, occhio alle palle, 2 sinistra diventa 5 sinistra, 5 sinistra, perfetto, 40, 1 sinistra scende, 40, 1 sinistra scende, e subito, attenzione, alle piante, alle piante, tornante destra stringe, tornante destra stringe, vai, bene così, occhio, vai, vai, perfetto, stringe eh, stringe, vai, 100 sconnesso, 100 sconnesso, 100 sconnesso, 2 destra non tagliare, 2 destra non tagliare, 2 destra non tagliare, per 3 destra, 2 destra non tagliare, per 3 destra, 3 destra, eccola qua, 3 destra, 30 stringe, 3 destra, 30 stringe, 3 sinistra, e tosso, 3, e tosso, su 3 destra si allarga, 3 destra si allarga, 3 destra si allarga, 70, va bene così 70, 1 sinistra veloce La fa tutta eh Fa tutta questa Vai così 100, attenzione in fondo 4 sinistra 4 sinistra Occhio, 4 sinistra Bene, vai 50, 1 destra 1 destra, 1 sinistra 1 sinistra Per 2 destra Per 2 destra Occhio eh 40, attenzione 40, attenzione 5 destra e subito 4 sinistra Perfetto, 5 destra e subito 4 sinistra Occhio, 4 sinistra Vai, perfetto 40, 40 1 sinistra 40, 1 sinistra 2 sinistra 30, 2 sinistra, occhio eh 2 sinistra, occhio 30 30, tornante sinistra Tornante sinistra, chiude Vai così Tornante sinistra, chiude 50 Vai, vai 50 50 2 destra, tombino 2 destra, tombino 2 destra, tombino Ci sta, 50 2 sinistra Ma scusa, 2 destra Corrego, 2 destra 2 destra, 3 sinistra 3 sinistra 3 sinistra Per 3 sinistra Vai in appoggio Bene Per 1 destra veloce 1 destra veloce 100 Vai, qua la fai a tutta Occhio alle scicane a pista Occhio alle scicane a pista Ragazzo si passa A cucchio eh Passa a destra Piano piano eh Vai Vai in bocca Vai Per questo, scala terza Scala terza Vai così Scala terza Vai, per la seconda 50 Alla cru 2 destra Alla cru 2 destra 2 destra 30 2 destra 30 1 sinistra 150 1 sinistra 150 E all'incrocio Attenzione All'incrocio Attenzione 1 sinistra All'incrocio Attenzione 1 sinistra Occhio, occhio, occhio alla palla Occhio alla palla Occhio alla palla Diventa 5 destra Madonna 5 destra Vai Per 1 sinistra Stata la madonna 1 sinistra Per Per 1 sinistra Per 3 destra Scende Attenzione Attenzione Alla chiesa Attenzione Piano Alla chiesa Tornante destra Tornante destra Occhio che scivola Occhio che scivola Bene così Attenzione 4 destra 4 destra In fondo In fondo In fondo 1 destra Bene così 1 destra 50 Attenzione 50 Attenzione Vai Hai fatto la tutta Occhio eh Occhio qua Attenzione Attenzione 1 sinistra 1 sinistra Per 2 destra 1 Occhio, occhio Piano, piano, piano E scommesso Bene Per 2 destra 2 destra Piano, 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 piano Così 2 destra 50 scende 50 scende E 1 sinistra Attenzione All'incrocio 5 sinistra Vai 40 2 destra Non tagliare Per 2 sinistra lunga Non tagliare Per 2 sinistra lunga 70 Attenzione 1 sinistra 1 sinistra 50 1 destra Al numero 3 Occhio al numero 3 Attenzione E all'incrocio Tornante Sinistra Chiude All'incrocio Tornante Sinistra Chiude Occhio Quanto a sinistra Chiude Occhio Quanto a sinistra 1 destra 1 destra Per 3 destra 3 destra 50 50 1 sinistra 2 destra Non tagliare 2 destra 2 destra Non tagliare 40 2 destra Non tagliare 40 40 4 sinistra Occhio 4 sinistra 1 destra 1 destra 1 destra 1 destra Non tagliare 1 sinistra Attenzione 40 Dosso 40 Dosso scende 40 Dosso scende 1 sinistra 1 sinistra 2 destra Per 2 destra In fondo 2 destra Per 1 sinistra E subito Attenzione Tornante Sinistra Subito Attenzione Tornante Sinistra Tornante Sinistra Occhio 50 Vai 50 Tornante Destra Sale Tornante Destra Sale Tornante Destra Sale 30 Tornante